Insediato il commissario Mario Zappia. Un solo medico per il pronto soccorso. Situazione idrica al collasso, parla il sindaco Castellino. Ripescato in eccellenza il Casteltermini. Benvenuti su TVA Notizie. Come avete sentito dai titoli, si è insediato ad Agrigento il commissario Mario Zappia alla presenza dell'assessore regionale alla sanità. Il servizio di apertura di Arturo Cantella. Assessore, qui ad Agrigento per presentare il dottore Zappia, nuovo commissario. Mi sembra molto giusto essere qui ad Agrigento, non solo per dare un grande in bocca al lupo al dottore Zappia, del quale conosco per essere anche cittadino della sua stessa provincia, le grandi qualità umane, le grandi qualità professionali, ma da alcune settimane, da quando si stanno insediando i nuovi vertici di tante aziende, mi è capitato di avvertire il senso di responsabilità e il dovere di essere presente io all'insediamento per due ragioni. Anzitutto per creare un meccanismo di squadra che è fondamentale quando ci si occupa della salute dei cittadini, e poi anche per il dovere del ringraziamento. La sanità della nostra regione è stata ed è impegnata in prima linea in una straordinaria emergenza come quella del coronavirus, e quindi essere nelle aziende, poter incontrare i vertici aziendali, poter ringraziare loro tramite i tanti professionisti che operano all'interno di ogni azienda sanitaria, per me è un fatto importante. Ad Agrigento c'è un buon clima, si è lavorato molto bene, anche perché si sono dovute affrontare tante emergenze, non ultima quella dei migranti, e quindi il mio ringraziamento al direttore amministrativo e al direttore sanitario che hanno retto questa fase di transizione. Gli auguri di buon lavoro al commissario, che sono certo creerà un impulso importante in un territorio che, non dobbiamo mai dimenticarlo, essere tra i più importanti dal punto di vista dell'estensione territoriale e tra i più abbandonati negli anni dal punto di vista dell'organizzazione sanitaria. Ci saranno nuove restrizioni, ricordiamo che Agrigento con Porto Empedocle è stata al centro dell'attenzione con tantissimi casi dovuti al Covid verso i migranti che sono arrivati, Assessore, ma so che ci sono nuove restrizioni in Sicilia, insomma la situazione è un po' allarmante, i dati stanno aumentando. I dati aumentano in tutta Italia ed è anche normale che aumentassero in una fase di riapertura al mercato del turismo, al mercato della vita di ogni giorno e delle attività produttive. La situazione per quanto riguarda la Sicilia va certamente depurata di due dati. Il primo è quello relativo ai migranti. Sui numeri complessivi del mese di agosto hanno un peso significativo, perché sono oltre 130 solo i migranti positivi. Poi ci sono alcuni cluster che si stanno individuando e delle misure che il Presidente Musumeci sta assumendo anche in queste ore per chi fa rientro da alcune aree territoriali. In modo particolare ne parlavamo anche fin ieri con l'onorevole Savarino e con gli altri parlamentari di questo territorio. C'è una preoccupazione per chi fa rientro da Malta, dalla Spagna, dalla Grecia, dalla Croazia. Solo in provincia di Siracusa quasi 40 sono i casi di rientro da Malta. E allora grande attenzione, utilizzo di una mascherina il più possibile e sempre, rispetto delle regole di buona precauzione e soprattutto tutela, lo dico sempre in queste giornate, soprattutto ai più giovani, tutela nelle abitudini di ogni giorno. Oggi il virus è sceso moltissimo nell'età media, tanti ragazzi si stanno infettando, grazie a Dio nessuno nella gran parte dei casi ha avuto bisogno di cure in terapie intensive, l'ospedalizzazione continua ad essere bassissima, gli asintomatici la stragrande maggioranza. Però se invece si va a casa e magari l'infezione passa al nonno, non è detto che la prognosi possa essere la stessa. Allora l'appello ai ragazzi è a mantenere il massimo dell'attenzione possibile in questo momento. Commissario, con quale spirito lei arriva ad Agrigento? Una città sicuramente calda per via anche di Porto Empedocle, insomma Porta d'Europa, dove vediamo quotidianamente l'arrivo di centinaia di immigrati, quindi mi riferisco anche all'emergenza Covid e non solo.
Allora, io ci tengo alla passione che mi porta a fare questo lavoro, che è uno dei più difficili al mondo, anche perché abbiamo a che fare con persone che stanno male. Io originariamente sono un medico, poi mi sono occupato di organizzazioni sanitarie, quindi il fatto di avere il rapporto medico-paziente, di aiutare una persona a poterla curare o aiutarla a stare meglio è quello che mi contraddistingue come cultura. Il fatto di Agrigento so che è una piazza difficile, quindi non ho nessuna illusione di poter fare facilmente le cose che voglio fare, però sono abituato che intanto ho la fortuna di fare un lavoro che mi piace. Ho studiato e studio tanto, continuo ad aggiornarmi, ho la fortuna di avere dei collaboratori e di aver conosciuto fino adesso, poi spero che ce ne siano anche altri, delle persone che sono in gamba. Sarà difficile, complicato mettere tutto questo a sistema e fare in modo che, al di là delle buone intenzioni, tutto il sistema possa andare così come tutti noi ci auguriamo, cittadini e persone che soffrono per primi. Però sono convinto che se fai una cosa che ti piace, se ci credi, se la fai con impegno, se non hai altri interessi, se sei una persona corretta che non vuoi fare l'assolutista e fare lavorare in squadra, ce la faremo. Lei ha già avuto modo di fare un giro nelle strutture ospedaliere agrigentine, si è fatto già un quadro delle emergenze? Allora, io ufficialmente prima di oggi non potevo uscire, da oggi io sono investito di questa mia nuova funzione e ringrazio l'assessore per l'onore che mi ha dato, che è anche un impegno, no? Però io sono abituato, allora, una cosa che poi mi troverete nella mia vita professionale ad Agrigento, come è successo negli altri posti, io mi muovo sempre, andrò a parlare anche con l'ausiliario, con la persona, andrò nel pronto soccorso, andrò a vedere l'ambulatorio, andrò a vedere la polizia, andrò a vedere i fiori se ci sono, se tagliati. È un modo di fare perché la forma non è la sostanza, ma serve. Allora, noi baderemo alla sostanza come organizzazione, come persone, come strutture, come tecnologia, ma i nostri ospedali e i nostri ambulatori dovranno essere puliti. Le sedie nei pronto soccorso, negli ambulatori ci devono essere. Se poi c'è un fiore ce lo vogliamo mettere, non sono le prime cose, spero che non mi ritagliate questa cosa, dice il commissario si preoccuperà dei fiori della polizia, che non è una brutta cosa. Allora, queste cose andranno fatte in primis nei posti dove ci stanno le persone, quindi poliambulatori e pronto soccorso. Poi se le faremo anche in direzione generale, che mi pare che da un paio d'anni che nessuno la guarda, non sarebbe male, ma sicuramente non inizierò da qua, però per chi mi vuole male... L'indicazione delle frecce non sarebbe male, perché chi arriva alla cittadella ogni volta si perde. Non trovi neanche l'ingresso che si vede bene, quindi la segnaletica orizzontale e verticale, sono una serie di cose, però prima gli ospedali e il distretto. Io già in 5 giorni ne ho visti 3, prima che finisce questa settimana, quindi fra oggi e domani io andrò a vedere anche Canicattì e Licata. Settimana prossima che tornerò farò il giro dei distretti. Restiamo in tema sanità. Il capogruppo dell'UDC all'Ars, Leonora Locurto, ha detto che la nomina del commissario Paolo Zappalà all'ASP di Trapani coincida con la fase nuova per definire le problematiche che riguardano l'ospedale di Marsala, il rilancio del nosocomio di Castelvetrano e il punto nascite a Pantelleria. Al pronto soccorso di Canicattì un solo medico. Interrogazione di Claudio Fava. Disagi al pronto soccorso con ritmi di lavoro difficilmente sostenibili e tempi di attesa elevati. La situazione più complessa si registra all'ospedale Barone Lombardo di Canicattì. In questa struttura pare che l'isolamento dei pazienti in attesa di esito del tampone per Covid-19 sia affidato proprio all'unità di pronto soccorso. E questa è la premessa che ha portato il deputato, nonché presidente della Commissione Antimafia della Regione Siciliana, Claudio Fava, a rivolgere una interrogazione all'assessore regionale alla salute Ruggero Razza, che questa mattina è stato ad Agrigento in occasione dell'insediamento del commissario straordinario dell'ASP Mario Zappia. Critica appare la situazione nell'area di pre-triage della struttura, che è troppo vicina ad aree ad elevato transito, nonché distante dalla zona del pronto soccorso. Prosegue la ricostruzione di Fava. In tal modo, in numerosi casi, il paziente in arrivo in modalità autonoma entra direttamente nell'area di pronto soccorso e solo successivamente viene inviato nella struttura adibita al pre-triage, con i rischi derivanti da questa situazione facilmente immaginabili. Il deputato ha evidenziato anche come il personale assegnato all'unità di pronto soccorso
soccorso del Barone Lombardo risenta dei limiti strutturali degli organici del sistema sanitario regionale. Si assiste a numerosi turni di servizio espletati da un solo medico e con scarso personale sanitario di supporto. Dall'assessore Razza vuole sapere se abbia in animo interventi strutturali urgenti nelle more dell'auspicato aumento del personale medico e sanitario per il sistema di pronto soccorso nell'isola e se non ritenga in particolare per la struttura ospedaliera del Barone Lombardo di Canicattì di acquisire informazioni in merito alle procedure relative all'emergenza Covid-19. Appare evidente lo stress a cui il personale medico e sanitario è sottoposto ed è esposto in particolare nelle ore notturne, ha sottolineato Fava. La turnazione con una sola unità di personale medico in ogni caso è da ritenersi condizione estrema e non strutturale, conclude nella sua interrogazione Claudio Fava. La Polizia di Stato di Agrigento ha arrestato un giovane gampiano per detenzione di stupefacenti ai fini di spaccio. Il giovane era stato individuato quale autore di una rapina. La perquisizione nella sua abitazione a seguito della rapina ha portato alla scoperta della droga. Il giovane è stato condotto in carcere. Situazione idrica a Palma di Montechiaro, parla il sindaco Stefano Castellino. Il servizio di Arturo Cantella. Una forte denuncia è arrivata dal sindaco di Palma di Montechiaro Stefano Castellino, che ha avvisato i carabinieri dopo aver ricevuto notizie certe circa i furti d'acqua che hanno messo in ginocchio la propria città. I furti d'acqua anche di 100 litri a secondo a Palma di Montechiaro e in altri comuni agrigentini. La situazione idrica da 2 mesi a questa parte è veramente drammatica. I turni si mantengono lunghi malgrado le pressioni esercitate dai sindaci nei confronti di Sicilia Acque. In questi 2 mesi, spiega il sindaco, si sono verificate tutta una serie di circostanze che hanno mandato in tilt la distribuzione idrica. Abbiamo iniziato con l'Enel che per lavori propri ha staccato l'energia elettrica per 2 o 3 volte, di conseguenza anche Sicilia Acque ha dovuto sospendere l'erogazione con il risultato di 50 litri al secondo che vanno perduti, che in estate si fanno sentire come. Poi le diverse rotture lungo la condotta del Consorzio Tre Sorgenti che ha acuito ulteriormente le criticità nella distribuzione. Malgrado ciò, comunque, avremmo ugualmente superato le difficoltà se non fosse che abbiamo scoperto che ci sono continui furti del prezioso liquido. Le rotture sono state riparate anche a suon di record dai tecnici del Tre Sorgenti, ma una volta fatto ciò, non appena chiamato Sicilacque per chiedere una portata maggiore al fine di superare la crisi, mi sono sentito rispondere che si perdono circa 70-100 litri di acqua al secondo a causa proprio delle rotture che sarebbero provocate. Ci siamo accorti che magicamente nel corso della notte l'acqua che veniva incanalata per servire le case dei palmesi scompariva. A quel punto abbiamo installato delle telecamere e come per incanto l'acqua non è più scomparsa. Di tutto ciò abbiamo messo al corrente, afferma il sindaco Castellino, le forze dell'ordine, ha avvisato il prefetto. Adesso la mia speranza è che i responsabili dei continui furti d'acqua che hanno messo in ginocchio la città del Gattopardo possano essere individuati e puniti perché sono dei delinquenti. Si sono verificate contestualmente per una serie di coincidenze, una serie di eventi imprevisti e imprevedibili. L'Enel che da un lato per lavori propri per 2 o 3 volte interrompe l'erogazione elettrica e quindi Sicilia Acque a sua volta interrompe a noi l'erogazione idrica. Quindi perdere 50 litri al secondo per 2 o 3 giorni in estate fa sì che i turni si dilatino. Se a questo si sommano le rotture avute dal Consorzio Tre Sorgenti, capite bene che la situazione diventa drammatica. Ma sarebbe stata anche quella risolvibile. E infatti sia Sicilia Acque che il Consorzio Tre Sorgenti, che come non mai è intervenuto per riparare le rotture, e lo ripeto, come non mai, con una solerzia che veramente ci deve rendere orgogliosi per come sono andati i tempi di intervento. E di questo ringrazio il vicepresidente Calogero Malluzzo e il direttore tecnico architetto Salvatore De Vincenzo. Nonostante questa solerzia, ci ritroviamo con turni ancora lunghissimi. Le rotture, alcune sembrano essere dovute al caso, altre parrebbe o danno l'idea che non sia proprio il caso a rompere le condotte, e di questo
Ne ho parlato con la Prefettura, con i Carabinieri e con la Polizia di Stato, che ringrazio sempre per la loro vicinanza, il loro supporto e il lavoro preziosissimo che svolgono. Come ringrazio il mio vice sindaco, l'architetto Scopelliti, che ha seguito direttamente l'andamento dell'erogazione dei turni, dei serbatoi e delle riparazioni. Badate bene, che cosa accade? Accade che Sicilia Acque, io la chiamo per avere una dotazione in più per recuperare l'acqua, per recuperare i turni, e mi dice che nella sua condotta vi sono perdite o furti per 100 litri al secondo, da 70 a 100 litri al secondo, di una gravità inaudita. Al contempo ci siamo resi conto che quando il consorzio consegnava al consorzio delle sorgenti l'acqua al comune di Palma alla Sconfitta, durante la notte, nel tratto di competenza del comune, quest'acqua, dalla Sconfitta al Garrobito, magicamente scompariva. Allora ci siamo attivati, abbiamo messo le telecamere e stiamo controllando giorno e notte la condotta. E magicamente tale problematica è scomparsa. Di questo evidentemente sono state avvisate le forze dell'ordine, con i quali, per esempio con i Carabinieri, si è fatto pure un sopralluogo congiunto con la Polizia Municipale. Chi ruba l'acqua è un ladro. Chi ruba l'acqua in un momento di crisi così forte è un farabutto ed è un criminale. Migranti ospiti di una struttura nel quartiere agrigentino del villaggio Mosè ballano nudi al balcone tra curiosità e proteste. Lello Cassesa. Uno spettacolo indecoroso è stato notato al villaggio Mosè da abitanti e residenti che immediatamente hanno filmato con smartphone la scena all'interno di un centro di accoglienza in via Sirio, nei pressi del mercato ortofrutticolo. Lo riporta stamattina il giornale La Sicilia e soprattutto i social che raccontano il fatto. Alcuni extracomunitari ospiti della struttura completamente nudi che ballavano sul balcone di casa tra musica ad alto volume, divertimento ed allegria. Sono scattati i controlli delle forze dell'ordine chiamati da residenti che vivono nella zona, hanno identificato i protagonisti della bravata, ma siamo certi che probabilmente non sortirà alcun effetto. Una situazione davvero incredibile che descrive la grande preoccupazione e la tensione di numerose famiglie ed abitanti del villaggio Mosè che protestano da quando questa struttura è diventata spazio di accoglienza per migranti in una località abitualmente frequentata da operatori economici, esercenti vari e soprattutto a 2 passi da strutture alberghiere esistenti. Domani pomeriggio alle 18 ad Agrigento, al Molo di Levante di San Leone, si terrà una conferenza stampa di Giuseppe Di Rosa del movimento Mani Libere sul pontile comunale. Ieri abbiamo ascoltato il sindaco di Naro intervistato dal direttore Arturo Cantella sulla crisi idrica. Adesso il sindaco Maria Grazia Brandara ha inviato una lettera al presidente Conte invitandolo a Naro per verificare la grave situazione creata dalla rete idrica vetusta. Il sindaco Brandara ribadisce che non si può accettare la distribuzione dell'acqua con il contagocce. Nuovi casi di Covid in Sicilia e nuova ordinanza del presidente della regione. Lello Cassesa. Aumentano in Sicilia i nuovi casi di Covid-19 nelle ultime ore, con un leggero ma costante incremento, tanto da indurre il presidente della regione ad emettere una nuova ordinanza che segue quella firmata qualche giorno addietro. Lo aveva fatto intendere negli ultimi giorni che se i casi fossero aumentati avrebbe adottato misure più restrittive ed immediatamente i funzionari del Presidente hanno scritto una nuova ordinanza che impone i controlli sui turisti provenienti dai 3 paesi più a rischio:
Malta, Spagna e Grecia. Il governatore sta lavorando su un'ordinanza che impone il tampone anche ai turisti di ritorno, ma intanto al telefono con la ministra dell'Interno Lamorgese torna a battere sul tema migranti che il governatore cerca di tenere alto. Nel frattempo però arrivano le prime misure sui turisti, controlli che scattano dopo che il primo focolaio scoppiato con gli 11 siciliani tornati da Malta hanno contratto il virus. Si registrano i 64 casi positivi all'interno dell'hotspot di Pozzallo, dove però i migranti sono tenuti sotto controllo e non rischiano di contagiare il resto della popolazione. Sono 24 invece i migranti in sorveglianza sanitaria sulla nave quarantena GNV Azzurra positivi al coronavirus, ai quali si aggiungono anche 6 casi dubbi. Si tratta di extracomunitari tunisini per la maggior parte che sono stati caricati in 2 differenti tornate a Lampedusa. I migranti sono infatti sbarcati nell'isola e temporaneamente ospitati nell'hotspot di Contrada Imbriacola. Una situazione davvero delicata che mette a dura prova il governatore, che è in contatto quasi giornalmente con il ministro dell'Interno. Il presidente ha rappresentato la gravità della situazione dei migranti nell'isola, ribadendo la netta contrarietà alla realizzazione di qualsiasi tendopoli e la soluzione da sempre proposta di navi rada per la quarantena e di rinforzi con i militari dell'esercito. Per l'una e per l'altra proposta il ministro ha assicurato di stare già provvedendo in queste ore. Intanto però arrivano le prime misure sui turisti, gli unici che fino a questo momento hanno materialmente contagiato i siciliani. Via Luca Crescente a San Leone è una strada ad altissimo rischio e adesso si chiede l'autovelox per scoraggiare le corse. Vediamo. In via Luca Crescente, dalle parti del Lido Agrigentino di San Leone, qualche settimana fa era stata disegnata la segnaletica orizzontale, da sempre carente o del tutto assente. Un intervento sicuramente utile per la sicurezza stradale. Peccato però che la segnaletica è quasi scomparsa in alcuni punti con la vernice che si vede appena ed è strano che ciò possa succedere nell'arco di pochi giorni. Parliamo di una strada ad altissimo rischio, soprattutto per la mancanza di un'adeguata segnaletica. L'arteria che congiunge con il viale Emporium è diventata teatro di incidenti gravi come quello di alcuni giorni fa. Da qui l'auspicio che oltre a fornire l'arteria di una segnaletica orizzontale che duri nel tempo, si possa pensare anche a collocare lungo la strada un autovelox alla luce dei risultati ottenuti con l'apparecchio installato nei pressi della rotatoria San Pietro, che si sta dimostrando un ottimo deterrente. Per quanto riguarda la via Luca Crescente, è giunto il momento, insomma, di cominciare a studiare delle iniziative utili a rendere la strada veramente sicura. La prevenzione qui serve tanto quanto la strada degli scrittori. Presentato ad Agrigento dall'associazione ABBA, presieduta da Carmelo Cantone, lo spot Mamma mia che vacanza. Arturo Cantella. Presentato dall'ABBA lo spot Mamma mia che vacanza. L'associazione Bed and Breakfast di Agrigento lo ha realizzato, finanziato e regalato alla città. Il video è stato ufficialmente presentato lunedì scorso alla Valle dei Templi. Lo spot vuole promuovere il turismo e le bellezze del territorio in un momento così difficile per la nostra terra, penalizzata dall'emergenza sanitaria, che certamente è un buon viatico per la ripresa turistica ed economica del territorio. In uno scenario unico al mondo, afferma Carmelo Cantone, presidente dell'ABBA, Associazione Bed and Breakfast di Agrigento, abbiamo creato una indimenticabile e contagiosa atmosfera di simpatia e amore per la città. L'ABBA ha finanziato il video che racconta le tante meraviglie del territorio, il centro storico, le chiese, la Scala dei Turchi, il mare, le torri, la nostra cucina, tutto visto con gli occhi di 4 giovani turisti. Abbiamo voluto realizzare questa iniziativa per il puro amore che proviamo per il nostro lavoro e per la nostra città. Una perla meravigliosa che merita un'adeguata promozione turistica che sicuramente fino ad oggi non è stata sufficiente. Altre località, continua Cantone, come Taormina e Cefalù, hanno ben saputo creare un brand forte. Agrigento non ha nulla da invidiare per il suo mix ineguagliabile di storia,
arte, cultura e natura. E per questo abbiamo puntato su questo videoclip. Siamo innamorati della città, afferma Cantone, e ci auguriamo di poter fare innamorare di Agrigento tutti quelli che vedranno questo video. Lo spot è stato realizzato con professionalità locali guidati dalla suggestione unica di Agrigento, come la città più bella dei mortali. Con un budget non faraonico, continua Cantone, abbiamo potuto realizzare un prodotto di qualità grazie alle bellezze della città e dell'amicizia che ci lega a grandi professionisti del settore. Questo è il segno che basta poco per poter arrivare a fare grandi cose. Si chiama Ricostruiamo Siculiana, la lista civica del candidato sindaco Santino Lucia. Il logo è stato realizzato dall'artista Giuseppe Sinaguglia. Ancora Arturo Cantella. Ricostruiamo Siculiana, questo è il simbolo della lista civica a sostegno di Santino Lucia. Ci sono le bellezze paesaggistiche, le spiagge, il mare, la campagna, i beni culturali, oltre che i valori della politica a servizio del territorio. Stilizzati nel simbolo di Ricostruiamo Siculiana, la lista civica a sostegno del candidato Lucia, presentato lo scorso lunedì 10 agosto alla presenza di un nutrito gruppo di sostenitori, nel logo realizzato dall'artista Giuseppe Sinaguglia è visibile una mano che oltre al fare aiuta chi ha bisogno e al cui interno sono contenute le potenzialità del nostro territorio. Al centro un germoglio che vuole essere benaugurante per una politica che sappia riscoprire i valori autentici di servizio a favore della collettività. La lista a sostegno di Santino Lucia, in corso alle prossime consultazioni amministrative del 4 e 5 ottobre, è fatta di giovani, di professionisti, imprenditori e rappresentanti della società civile. Ho chiesto agli amici di chiamare la nostra lista Ricostruiamo Siculiana perché ci siamo ispirati a un progetto politico-amministrativo iniziato circa 20 anni fa, spiega Santino Lucia, che fu definito la primavera siculianese. In provincia di Messina si lavora per ripristinare le linee telefoniche danneggiate dal nubifragio della scorsa settimana. Disagi alla comunità del mediatore, ci sono i telefoni fissi. Guarda, io sono Ettore Benigni, mi occupo del settore emergenze e grandi eventi del sud di Telecom. Purtroppo siamo stati vittima di un eccezionale evento atmosferico che ha causato l'allagamento completo della centrale telefonica. Purtroppo qua l'evento è stato molto severo e quindi le apparecchiature elettroniche hanno subito notevolissimi danni. Adesso noi in larga misura abbiamo già ridato servizio sia a Terme Vigliatore, a Vigliatore, a Rodimidici, che sono centrali telefoniche che dipendono da questa che fa da hub. Abbiamo dato servizio mobile completo e stiamo procedendo anche con questo mezzo speciale che è arrivato da Palermo, stiamo procedendo a completare quella che è la fornitura di servizi di linea fissa, di rete dati e quindi contiamo di ora in ora, facciamo dei progressi, di ora in ora attiviamo apparecchiature. Non possiamo dare dei tempi certi, però guardi, sono cose che vede, nel giro di pochi giorni già abbiamo riattivato parecchia roba, il mobile prima di tutto che è molto importante per la cittadinanza. Stiamo rimontando una centrale nuova lì sotto, abbiamo montato questo che è un mezzo speciale che sostituisce un po', sostituisce molto di quello che c'è lì dentro. Quindi molto della comunicazione in questo momento parte da questo camion, da questo mezzo speciale. Per cui sono eventi che si susseguono di ogni ora, progressi che facciamo di ora in ora. Quindi possiamo soltanto dire ai cittadini di pazientare. Un po' di pazienza perché i danni sono gravissimi e quindi sono fatti quasi dei miracoli, mi creda. In quanti uomini siete? Ma qua si sono avvicendate decine di persone, decine di specialisti sia da Palermo, da Messina, tecnici locali, sono avvicinate parecchie persone e da domani saranno ancora di più. Per cercare di risolvere nel più breve possibile. Certo. Grazie. Eseguita l'autopsia sul corpo di Viviana Parisi, intanto il piccolo Gioele non si trova. L'autopsia eseguita a Messina sul corpo di Viviana Parisi non ha fornito al momento le risposte che in tanti attendevano per chiarire gli interrogativi, ai quali da oltre una settimana gli inquirenti cercano di dare una risposta.
L'esame autoptico eseguito ieri a Messina non ha permesso di chiarire causa e dinamica del decesso, né di collocarlo nel tempo. È la professoressa Elena Ventura Spagnolo, uno dei 3 periti nominati dalla Procura di Patti, a spiegare all'ANSA che al momento non si può escludere nulla, perché le lesività sul corpo possono essere compatibili con tutte le ipotesi possibili. Abbiamo dei dati, prosegue la professoressa Ventura, che vanno studiati e attenzionati e lavoreremo per esclusione fino ad accertare con certezza la causa e l'epoca della morte. Bisognerà attendere l'esito della consulenza che sarà depositata nei 90 giorni previsti. Intanto proseguono nei boschi di Caronia le ricerche del figlio eletto della donna. Del piccolo non si hanno notizie da lunedì della scorsa settimana, quando Viviana si è allontanata dalla casa di Venetico. La Procura di Patti continua a indagare per tentare di chiarire i tanti misteri di questa vicenda. In mattinata il procuratore Cavallo aveva lanciato un appello. Chiunque abbia visto qualcosa utile alle indagini parli. Il magistrato si rivolge in particolare alle persone che hanno riferito a gente sul posto di aver visto una donna con un bambino scavalcare il guardrail. È strano che nonostante il clamore mediatico della vicenda, continua il procuratore, non si siano ancora presentati o non ci abbiano ancora contattati. Questa testimonianza è importante per chiarire una volta per tutte se Gioele era con la madre o no. Giuseppe Seminerio, docente dell'Università di Palermo, è il nuovo presidente del Rotaract Club Agrigento per l'anno sociale 2020-2021. Il passaggio della campana da Giorgia Contino a Seminerio è avvenuto nel corso di una tradizionale cerimonia alla presenza delle autorità. Si continua a sparare fuochi d'artificio al lido agrigentino di San Leone, ma cosa si fa per aiutare soprattutto gli animali? Vediamo. Ancora spari di fuochi d'artificio al lido di San Leone. Quasi giornalmente alla nostra redazione giungono segnalazioni sull'abitudine che è dura a morire. Siamo di fronte ad una sfida di chi si sente autorizzato a fare quello che gli pare. Succede sempre lungo il viale delle dune. A questo punto sarebbe opportuno che a scendere in campo fossero anche le associazioni animaliste presenti nel territorio, anche perché a subire forti traumi dai botti sparati a tutte le ore sono in primo luogo i cani. Adesso che sono saltati tutti i freni, come dimostrano certi comportamenti, sarebbe opportuno che le forze dell'ordine accertassero se tutto si svolge secondo le regole oppure tutto avviene in barba alla legge. Non ci sono dubbi che all'anarchia che regna a San Leone si debba porre fine con urgenza, nel rispetto dei diritti degli altri. Pausa adesso per la pubblicità, a tra poco. E adesso un servizio sulle amministrative a Realmonte con il sindaco Zicari che da Facebook fa il punto della sua gestione. Arturo Cantella. Calogero Zicari, sindaco della città di Realmonte, famosa nel mondo per la Scala dei Turchi, in una sua nota pubblicata sulla sua pagina social ha annunciato la sua non ricandidatura alla carica di sindaco. Zicari fa una breve cronostoria delle sue tappe più importanti percorse durante il suo mandato di primo cittadino, con numerose fotografie. Carissimi amici, è quasi tempo di saluti. Come sapete, non mi ricandiderò alle prossime elezioni comunali che si svolgeranno il prossimo 4 ottobre. Perciò, di domenica pomeriggio, tra una cosa e l'altra, ho collezionato un po' di foto delle attività svolte in questi 5 anni. Oggi vi propongo alcuni scatti degli anni 2015 e del 2016, anni in cui abbiamo realizzato e inaugurato il primo tratto del Belvedere sulla Scala dei Turchi. È partita la raccolta differenziata a Realmonte, abbiamo collocato e messo a regime la casetta dell'acqua, ristrutturato e ampliato il parco giochi, svolto azioni di volontariato, festeggiato San Calogero, mantenute pulite le nostre spiagge, protestato per le poca acqua che ci forniva la società Girgenti Acque, inaugurate nuove attività commerciali, anni in cui, afferma Zicari, ho progettato insieme a ogni singolo componente della giunta e dei consiglieri di maggioranza alcune delle opere che solo oggi vediamo realizzate o che sono sul punto di essere ultimate e aperte alla libera fruizione. Ho quindi il piacere di mostrarvi alcune foto di quegli anni.
Intanto, afferma Zicari, abbiamo finalmente riaperto la piazza Umberto I, rimodernata in una nuova veste, a breve verrà anche inaugurata la torre dell'orologio e ristrutturata completamente sia all'interno che all'esterno. Ma le notizie non finiscono mai, vi comunico che è stata approvata di recente in data 15/5/20 con decreto dirigenziale del Dipartimento dei Beni Culturali la graduatoria definitiva per il finanziamento dei lavori di riqualificazione della piazzetta di Poggio Africano, per cui prossimamente si dovranno realizzare anche questi lavori. L'Arcidiocesi di Agrigento vive un momento storico che coinvolge le comunità del capoluogo di Sant'Angelo Muchisaro, Palma di Montechiaro e Licata. L'evento riguarda le reliquie di Sant'Angelo. Nella cattedrale di Agrigento l'arcivescovo Francesco Montenegro ha tenuto il rito di chiusura della nuova urna, quindi l'inizio del pellegrinaggio. Ad Agrigento comincia dal Barbiere la campagna elettorale di Zamputo e Miccichè, i due candidati a sindaco. Stavolta niente bufale, ma la verità raccontata da Grandangolo con un titolo ad effetto che richiama la curiosità dei lettori. Grandangolo spiega che i due candidati si sono ritrovati dal Barbiere per uno strano incrocio di orari. Un faccia a faccia senza i veleni della campagna elettorale, ma con un sorriso spontaneo. Riconoscimenti ad associazioni e cittadini a Campobello di Licata da parte dell'amministrazione comunale. Vediamo. La piazza 20 settembre e i murales del municipio di Campobello di Licata hanno fatto da sfondo ad una cerimonia ufficiale che si è svolta ieri sera, organizzata dall'amministrazione comunale per il conferimento di encomi e riconoscimenti ad associazioni e semplici cittadini che si sono particolarmente distinti con la loro opera in questi mesi di pandemia legata alla diffusione e alle conseguenze del Covid-19. L'idea nasce perché l'amministrazione comunale voleva dare un riconoscimento a chi durante il periodo di blocco di ogni attività c'è stata gente che è stata in prima linea, cittadini e tanti, chi nel mondo sanitario è stato a difendere, a cercare di aiutare a chi aveva di bisogno, e anche un riconoscimento nei confronti di chi ha voluto sostenere altri attraverso anche un sorriso o qualche contribuzione per cercare di venire incontro alle esigenze dei cittadini. Quindi era doveroso da parte mia consegnare alla memoria di questo Paese a chi è stato in prima linea in questo periodo di Covid, che nella speranza che non ritorni in quelle forme come è stato negli altri mesi, perché sarebbe devastante per il nostro Paese. È stato un periodo difficile anche dal punto di vista amministrativo, perché si è trattata di una emergenza, è stata superata, Campobello ha avuto i casi, però sono stati risolti i casi di positività al coronavirus, adesso si riparte pienamente anche con le attività dell'amministrazione. Sì, si riparte con molta difficoltà, ma anche con la voglia di cercarsi di riprendere tutto quello che già c'era prima del coronavirus, però di fatto c'è un modo diverso di vedere la situazione e anche la quotidianità, però insieme questa comunità riuscirà, come tutta la nostra Italia, anche con l'aiuto considerevole di sostegno da parte dell'Europa, cercare di riprendere principalmente l'economia del nostro Paese, ma poi cercare di finalmente, oggi si parla di un vaccino che è il primo vaccino registrato in Russia, superare questo momento e finalmente trovare la giusta tranquillità. È vero, ci sono stati dei soggetti positivi di Covid che sono guariti, ma è anche vero che Campobello purtroppo ha perso due nostri concittadini per questo brutto virus, e quindi il mio pensiero va ai loro familiari e a tanti altri che hanno perso la vita durante questo periodo. L'amministrazione di Campobello di Licata ha deciso di ringraziare pubblicamente tutti coloro che nel rispettivo settore di competenza abbiano svolto un ruolo nei giorni difficili di totale blocco delle attività e tutti coloro che hanno offerto il proprio sostegno attraverso aiuti economici o attività di supporto di vario genere. Abbastanza nutrito l'elenco delle associazioni e semplici cittadini che hanno mostrato generosità e spirito di solidarietà, mettendo a disposizione il proprio tempo e i propri mezzi, facendo sacrifici, donando generi di prima necessità o denaro da destinare ai più bisognosi.
Era non solo doveroso, ma abbiamo cercato di non dimenticare nessuno, proprio di encomiare e riconoscere tutti coloro che hanno fatto anche un minimo per poter aiutare i cittadini, perché se ricordiamo quel periodo è stato veramente difficile e anche una minima azione che potesse aiutare è stata molto significativa per noi. Per questo abbiamo voluto e dovuto con tanto piacere farlo, e non solo, penso che possa essere questo da stimolo per chi non si spende per gli altri, capire che cosa significa, capire quanto è importante e capire anche l'importanza di avere riconosciuto un'azione buona. Lei è assessore all'istruzione, le scuole che ne hanno sofferto tantissimo, i ragazzi sono rimasti a casa durante tutto il periodo, è stata attivata la didattica a distanza, il Comune ha fornito quegli strumenti a chi naturalmente non ce li aveva per poter continuare con le attività. Il prossimo anno scolastico, ecco, come si preannuncia anche da questo punto di vista il Comune, cosa sta facendo? Siamo già in contatto con i presidi da circa un mese, sono arrivate le indicazioni nazionali, stiamo cercando di adeguare per quanto è possibile le strutture, gli spazi, stiamo cercando proprio di comprare qualche attrezzo, tutto quello che è necessario perché vengano rispettate le norme per la sicurezza. Penso che ogni famiglia dovrebbe essere serena in questo senso, perché proprio stiamo facendo il massimo, anche se dobbiamo dire che le nostre strutture sono già abbastanza adeguate perché gli spazi sono grandi, non ci sta portando grande disagio, le nuove linee, però sicuramente avremo qualcosa da adeguare, ma con i presidi siamo quasi quotidianamente in contatto per ogni cosa. A conclusione della manifestazione in piazza 20 settembre è stato inaugurato il defibrillatore che l'Associazione Misericordia ha acquistato con i fondi della democrazia partecipata per trasformare Campobello in una città cardioprotetta. Siamo giunti alla pagina sportiva con il calcio. Il Casteltermini, ripescato in eccellenza in Coppa Italia, affronterà l'Acragas. Carmelo Lentini. Il campionato d'eccellenza Girone A si arricchisce di un'altra squadra agrigentina. Si tratta del Casteltermini del tecnico Pino Labianca, ripescata per l'esclusione di alcune squadre dell'intero girone siciliano. È la prima volta nella storia di Casteltermini che la compagine della montagna approda nel massimo torneo dilettantistico isolano. L'organigramma del campionato d'eccellenza per la stagione 2020-2021 è stato approvato martedì scorso in occasione di una riunione federale che ha stabilito la data di inizio dei campionati da sabato 19 e domenica 20 settembre. Questa la nuova composizione del Girone A. Acragas, Canicattì, Castellammare, Casteltermini, Cussi Palermo, Folgore, Don Carlo Lauri, Marsala, Mazzara, Monreale, Nissa, Oratorio Santi Ciro e Giorgio, Parmonval, Profavara, San Cataldese e Unitas Sciacca. In extremis infatti sono stati depennati Cefaledium, Geracisicolo e Scordia per non avere ottemperato al termine perentorio delle ore 24 di venerdì scorso per il deposito della documentazione per l'accredito della prima rata delle tasse di iscrizione a partecipazione. Per loro si apre uno spiraglio nel rinvio di una settimana per il varo dei 4 gironi del campionato di promozione. Tramite il comitato regionale potrebbero chiedere il reintegro, ma in questa categoria pena l'obbligo di cominciare dai campionati inferiori. La stagione partirà con il turno inaugurale della Coppa Italia, andata il 6 e ritorno il 13 settembre, e che prevede i seguenti accoppiamenti eliminatori: Acragas Casteltermini, Canicattì Profavara, Marsala Mazzara, Nissa San Cataldese. Ed è tutto, grazie per la vostra attenzione e arrivederci.